Prendimelo! Che mi dici adesso? Te lo diamo tutti! Bastava darmi il telefono, coglione! Questo vuole fregarmi il telefono! Calma, amici! Sono sicuro che c'ete gente con le palle! Gangster! Veri e propri cattivoli e altre stronzate. Ma io vengo in pace. Non voglio rubare il telefono. Io voglio comprarlo. Ti pago bene. Un prezzo onesto. Sì? Questo telefono? Quanto mi dai? Un bel migliaio. E poi sparisco. Come il sole di notte. Facciamo che ci dai i mille e te ne vai a fanculo. Piantala di cazzeggiare, stronzo! Non lo sa contro che si mette. Dammi il telefono. E prendi i soldi. Molla i cazzo di soldi e vattene, bello. Come volete? Ora, metti il telefono. Giù per terra. Via, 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 via. Ponte, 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 ponte.